Il Tartogramma è una poesia che ha come caratteristica l'essere costituita da parole che iniziano tutte con la stessa lettera. Sono fluite un po' per caso, un po' da sole, e poi sono diventate proprio un vero quasi vocabolario, nel senso che ho completato l'intero vocabolario. E sono diventate un po' la mia peculiarità, perché ogni tanto ricompaiono anche successivamente alla seconda pubblicazione, che è Inginocchiata picco sul cielo, del 2018. Mi manco, mi manco, manchevolmente mi manco, mi manco, maledicendo malintesi, mordendomi mani. Mi meravigliano mondi malinconici, menti morbide, ma mi manco, mentre mi mastico, mentre macino macerie mentali, mentre mi mento, mi manco, mentre malamente mi mimetizzo. Ma casa comina ci Grazie a tutti